La morale. Io credo che un uomo divenga veramente libero solo nel momento in cui esercita la sua volontà di potenza. Guardate, amico mio, io voglio volontà di potenza su me stesso, per divenire me stesso, cioè assoluto. Io provo a capirmi, amico mio, ma non potreste essere leggermente più cavo? Non potreste indossare una maschera come fanno tutti quanti, ma per far sì di far venire fuori la vostra grandiosa bellezza? In fondo è questo quello che invoca la vostra cara sorella. Non è l'abito che fa il monaco, ma a furia di portare il saio, mi spuntano i sali dei piedi. Ma nel grande oceano della vita noi dobbiamo sopravvivere. Questo perché? Per evitare di essere a sua volta travolti e inghiottiti. Visto? Mi sono spuntati sani. Non riuscite a osservare l'oceano se non nell'ottica asfittica dell'ombra. E allora mi state dicendo che c'è un'alternativa? C'è sempre un'alternativa! Ed essere lì ad attenderci a un battito del nostro coraggio più vero. Ascoltate. Nell'eterno, immutabile andirivieni dell'oceano, l'infinito genera orrore e sussurra parole di piombo nell'orecchio dell'uomo che ha paura. Codardia non è avere paura. Codardia è lasciarsi sopraffare. Ma l'uomo è l'animale più coraggioso. Parole di piombo sono: tu sei un uomo. Ecco il ragno che tessa la sotera. State attento. Parole di piombo sono: esci, lotta. Il destino del senso della tua vita è questo: combattere, anche a costo di prevaricare. Devi essere l'onda più alta. Bella, più forte, guarda che bello essere l'onda più alta e guardare tutti da sopra, eh? State attento, io non capisco, ma avverto il pericolo, vi sta inghiottendo. Midona, state attento, perché inevitabilmente comincia il tuo declino. Fai di tutto per rallentarlo, mi raccomando, ma è inevitabile. E allora, amico mio, diventa saggio. Inventati un mondo dove nascondere i tuoi sogni, le tue paure. Chiamalo metafisica. Chiamalo paradiso. Lasciati inghiottire dal nulla di qua per risorgere più grande di là. È scattata la trappola blasfema. Ora vada per la sua anima. E intanto rivisitava la stessa volta. In quell'istante